Ragazzi, ciao guardi. Fede! Mi dispiace tanto, Fede. È un dolore immenso! Mi dispiace tanto! Fra, la nostra Dani! Io lo so che tu volevi tanto bene a Dani! Guarda com'era bella! Fra, non puoi capire che dolore! Qui ragazzi ho preparato una penna, se volete scrivere un pensiero, un'ultima frase da dedicare alla nostra Dani. Resterai sempre nel mio cuore. Grazie mille Fede. Ragazzi, volete vederla un'ultima volta? Sì, io voglio vederla un'ultima volta. Seguitemi. Dani! Mi sembra ieri che giocavamo insieme e invece adesso non c'è più. Quando giocheremo più insieme? Ragazzi, io non ce la faccio, devo andare via. No, Robby! Robby! No, Robby, Robby, non andare, no! No! Ciao, Dani! Oh, Dani, Dani, Dani! Oh, sei magnifica! Non è morta davvero. Sono stata io. Questo sonnifero farà sembrare Dani morta. Sorellina! Sorellina! Eccoti! Guarda un po', ho una sorpresa per te. Questa bevanda viene direttamente dall'America. È nuova, assaggiala. Wow, deve essere buonissima! Va bene, sorellina, mi fido tantissimo di te. Almeno finché io riuscirò a conquistare Robby. È un piano geniale! Io non ci credo! Mi sembra davvero ieri che giocavamo in acqua insieme! Sì, ma ti ricordi, non lo so, quando lei preparava pane e Nutella ed era buonissimo, era troppo buono per pane e Nutella. E quando le ha cantato quelle bellissime canzoni per farla innamorare di me. Canzoni? Vero. Noi ne abbiamo scritta una insieme! Il cuore che fa boom boom per te solo vedo! Mi dispiace. Robby, per favore. Voglio parlare un momento da sola con Robby. Capito? Va bene. Andiamo, Fede. Ti lasciamo. No. Dimmi, Robby, Jenny. È doloroso per entrambi. Per me perché era mia sorella. Lo e so. Per te perché stavate assieme da molto tempo. Tantissimo, Dani. È tutta la mia vita. Però io ci sarò sempre per te. E se avessi bisogno di una spalla su cui piangere, eccola. È qui per te. Dovrei piangere sulla tua spalla. Sì, Robby, piangi. Grazie, Jenny. Robby, ormai dobbiamo andare avanti, ora che Dani è morta e non c'è più, capisci? Resterai single per sempre. Lei non c'è più e non tornerà mai più. Sarò
troverò mai una come Dali. Devi guardarti intorno, Robby, te l'ho sempre detto. Io ci sarò sempre per te. Io conosco tutto di te, so tutto di te ormai. E tu sei tutto di me. Non sto capendo. Io non ce la faccio, Jenny, non riesco a resistere. No, basta, io devo tornare da Dani. Dani! No, Robby! Robby sta parlando con Jenny. Io approfitterò a dare un ultimo saluto a Dani. Mi mancherà tanto. Cos'è successo? Un morto che parla? No, vai via! Morta? Ma no! L'ultima cosa che mi ricordo è che mia sorella Jenny mi ha fatto bere qualcosa e dopo credo di essere svenuta. Allora vuol dire che è stata Jenny a farti bere quel sonnifero e quindi a farti morire. E ora Jenny sta dicendo a Robby che vuole stare insieme a lui. Non ci posso credere. Quella mia sorellina è davvero, davvero cattiva! Però sei viva! Sì, Fede, sono viva! Ma questo vuol dire solo una cosa! Che mi vendicherò! Oh, mia Dani! Mia Dani, hai scelto Robby e non me? Come devo fare adesso senza di te? Come devo fare? Ci sono! Continuerò a far finta di essere morta! Così poi vedrò e metterò alla prova Robby! Sì, voglio proprio vedere se rimarrà per sempre innamorato di me! Credo che sia un piano geniale! È un'idea geniale! Ma io cosa faccio nel frattempo? Non riesco a stare troppo tempo lontano dalla mia Dani! E Robby, devi... Non so più come dirtelo, devi andare avanti! Ecco, perché non pensi a come sarebbe con me? La tua vita con te? Sì, Robby! Potremmo pensare a Dani tutti i giorni, tu perché sei sua sorella e io perché sono... No, ero il suo fidanzato! Devo entrare! Robby, io intendevo un altro genere di vita con me al mio fianco! Oh no, Fede! Stanno ritornando qui dentro! Vai, buttati sul letto! Assieme a ricordare Dani non è una cosa brutta effettivamente. Ma oh Robby, Fede, ma è rimasto tu il telo? No, c'è stata una folata di vento, non lo so. Ma la porta è sempre chiusa, non c'è vento qui dentro. Non lo so, Robby, io la stavo salutando, c'è stata una folata di vento e non lo so, sono sconvolto pure io. Oh. Un momento, ma Dani si è mossa! Non era in questa posizione e anche la mano non era così! Forse ci sono! Non sei realmente morta, vero? No, la mia Dani non è realmente morta! Anche perché Robby, non so neanche come ha fatto a morire! Robby, torna in te, ma non vedi? Non c'è più! Sì che c'è, è qui! Robby, calmati! Se si è mossa significa che non è morta! No! No, Robby! La tua Dani è morta! No, forse è un effetto collaterale della morte improvvisa. Ma se non fosse davvero morta? Ma no, guarda, adesso ti darò io una dimostrazione, ok? Così almeno ci crederai. Guarda, Dani, ehi, Dani, lo vedi? Non c'è più, è morta. Fattene una ragione. Devi andare avanti. È morta davvero. Sono andati via, Fede? Sì, Dani, sì. Se ne sono appena andati tutti e due. Ah, non puoi capire. La mia sorellina mi ha dato degli schiaffi fortissimi. Sì, Dani, ho visto che ti ha tirato dei belli schiaffetti. Però sei stata bravissima. Hai retto tutto. Brava, come hai fatto?
Bene, Robby si sta dimostrando un bravissimo fidanzato che mi ama e non sta cedendo alle tentazioni e ai corteggiamenti della mia sorellina. Ma adesso è arrivato il momento di vendicarmi con mia sorella. Quindi ho escogitato un piano. Fede, dimmi, dimmi. Vieni qui, ti devo dire tutto. Sì. Ma è geniale! Sì. Dani, quando guardo il cielo, vedo solo i tuoi occhi, le fantasie occhi, ora come farò senza di te, amore mio, Dani mia? Il mio piano per conquistare Robby è ormai gli sgoccioli, niente può andare storto, niente. Jenny, Fede, è finito tutto. Lo so, purtroppo. Sì, lo so pure io, hanno seppellito Dani. Era così brutta da vedere su quel letto lì, quindi niente, ho chiesto di seppellirla prima. No, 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 non ti ha fatto bene, no! No, tranquilla Jenny, tanto ormai è tutto finito. Oh, che cosa ho fatto? Non doveva andare così! Io non posso credere, ho ucciso la mia sorellina! Lei doveva risvegliarsi! Adesso che si è seppellita non potrò più fare niente! Dani! Tranquilla, Jenny! Ormai Dani è in un posto migliore! Ma che cosa stai dicendo? La bara era bellissima! E l'abbiamo seppellita perché andava così seppellita in un prato bellissimo, Robby, pieno di fiori. Robby, non capisci niente! Proprio non riesci a collegare! Lei non è morta! Sì, lo so, anche io pensavo all'inizio che non fosse morta, ma alla fine doveva succedere. Dani, Robby, ci ha abbandonato. Ascoltami bene, Dani non è morta! Sì, lo so, rimarrà per sempre viva nei nostri cuori. Adesso però è sottoterra. Robby, sono seria. Le ho dato solo un sedativo. Lei non doveva morire. Non ti preoccupare, capisco come ti senti. Andremo avanti. Domani sarà un giorno migliore. Lo so. Ma Robby! Ma quanto ci mette? Ma dove è finito? Dani, Dani. Sì, Dani. Crede davvero che sei morta? Questo vuol dire che è arrivato il mio momento. Non ci posso credere. Ho ucciso mia sorella. Ho ucciso Dani. Oddio, sono Hai ucciso tua sorella e ora ti sentirai in colpa. No. Ora sento anche la sua voce. Ora la pagherai per sempre. Oh, Dani, io non volevo. Volevo solo far credere che fossi morta. Io non volevo che tu morissi. Sarai per sempre da sola. Sorellina, così ti impari a darmi un sonnifero e farmi sembrare morta. Dani, ce l'hai fatta! Certo che ce l'ho fatta e guarda un po', la mia sorellina è finita in piscina! Sì, patti cinque! Grazie, grazie! Ma cosa è successo? Perché è finita in piscina? Ciao, Robby! No! Il fantasma! Il fantasma! Robby! Sei venuto! Oh oh! Fede, ci penseremo dopo a Robby. Riescono sempre a cavarsela! Ma tanto la prossima volta ce la farò! Parola mia!